Prima di indossare la mascherina lava accuratamente le mani canta tanti auguri a te per due volte tanti auguri tanti auguri a te tanti auguri a giornata tieni barba e baffi ben puliti ok dai possono andare ma ricorda radersi aiuta a far aderire meglio la mascherina ok come sto copri naso e bocca sistemando la mascherina in modo che aderisca bene al volto eccola qui la compagna di queste giornate così lunghe evita di toccare la mascherina quando la indossi se la tocchi lavati subito le mani per sicurezza le lavo di nuovo tanti auguri a te tanti auguri a giornata sono pronto andiamo che ora